Ciao golpista, fammi vedere quanto sei bello, già o ma giochiamo a golf dopo? Le mazze le portate? Chi ce l'ha? Bravo Lo sferro sente amore? Eh si ce l'hai, questa era un pochino più pesante ma adesso lo puoi usare penso Andiamo a fare due buche? Vai prima mangiamo e poi andiamo a fare due buche Sponsor al Florent come Justin Thomas Io è Tiger Woods Dove vuoi tirare Pippi? Vai fammi vedere un bel tiro Bravo tieni Bravo Bravo Tiger Bravo Pippi Ragazzi la grigia Best seller Tantissime donne l'hanno comprata Scusate eh ma io la beige Fate un po' voi Mi fa un pazzì Doppia pensona così A parte le mutande le no A parte che una volta che le provate non le cambiate più Ma vabbè E... Io fossi in voi farei una pensata sulla beige eh Ma perché state facendo questa cosa? Perché non le... Perché non le... Perché non le faccio un laboretto Perché noi ci annoiamo Ah ok Perché... Perché ci annoi Perché ci giochi ci hanno fatto I occhi asciugano e tu li lavi così così sono puliti vero fili e tu che fai solo un po di macello fili figlio deve asciugare amore bravi siete tre polletti e lo rimetti dentro fili facci vedere i tuoi occhiali nuovi facci vedere perché agli altri che è successo che è successo agli altri chi la rotti come fatto io c'ero non alberato non mi sono arrabbiato amore non succede niente amore visto ne abbiamo preso un altro è un peccato ma non succede niente capelli carini occhiali nuovi